Buonasera ad Alessandra Ghizzo e bentrovati a Garage Music, l'angolo live di Radio Veneto 1. Saluto subito il mio collega Nicola Marchesin e naturalmente i nostri ospiti. Oggi con noi Donna Katia and the Superfeed. Ciao. Buongiorno. Ciao Alessandra. Buongiorno. Donna Katia, l'alias di Katia Scarpool. Buongiorno, buonasera. Buonasera a te. E nel suo nuovo progetto, di cui abbiamo anche l'album Poetry is not good to eat, accompagnata dai Superfeed, che sono Marco Pagotta al basso e alla chitarra acustica, Alessandro Antonella alla chitarra elettrica e Elisa Capellazzo alla batteria. Buongiorno a tutti, siamo in video, ma io ricordo sempre che siamo anche in radio prima di essere in video, quindi salutiamo i nostri ascoltatori. Ciao a tutti. Ciao a tutti. Allora, il Donna Katia, Katia Scarpool era già cantante dei Cinaschi, di cui facevano parte anche Marco Pagotta, anche Elisa per un periodo. Adesso esce con questo suo nuovo progetto, proprio il primo album è uscito da pochissimo, Sì, da un paio di mesi. Da un paio di mesi, sì. E insomma, da quant'è che covavi quindi questo Da lavoro? un paio d'anni, no, 3-4 anni. Le prime canzoni sono nate a casa con la chitarra. Non so suonare la chitarra, so fare 4 accordi, gli altri li ho visti su internet, Guitar Tab, vedevo dove mettere le dita. E la bozza è nato così, dei pezzi, e poi ho contattato degli amici per le prime collaborazioni, per cercare di dare forma a questi pezzi. Tra le prime persone contattate c'è stato Steven Trollip, un nostro amico, che anni fa aveva invitato i Cinaschi, il gruppo in cui militavamo appunto tutti, a suonare a Londra. E lui si è trasferito in Italia, insomma l'ho contattato e abbiamo provato a casa sua per un periodo alcuni pezzi, infatti Poetry alla chitarra di Steve e anche qualche altro pezzo. E poi il progetto è continuato, lui aveva un altro gruppo, i Manta Race, allora ho contattato Lisa, mio fratello Michele, che suonava nei Dogs in a Flat insieme a Lisa alla batteria, e Dario Santonastaso, e ne eravamo noi 4. Abbiamo provato un po' di volte e abbiamo fatto un concerto dal vivo 3 anni fa, più di 3 anni fa. Avevi il pancione. Avevo il pancione e niente, aspettavo la seconda bambina, e allora vabbè, insomma abbiamo fatto in tempo a fare quel concerto, a registrare in studio i pezzi abbozzati, e poi il progetto praticamente l'ha preso in mano Marco e ci ha messo mano, ha fatto il gran lavoro di produzione, di riarrangiamento insieme ad Alessandro. Del lievitato, diciamo, piano piano. Sì, si è trasformato, se vuoi dire qualcosa ha cercato di rendere omogenei i pezzi, sistemare la struttura dei pezzi, perché era comunque in certi casi era abbastanza acerba, diciamo, ignorante, oserei dire, e insomma ci ha messo mano. E di volta in volta hanno collaborato. Marco ha uno studio di registrazione che possiamo anche nominare, il Garage Studio, diciamo, in Demiano. Abbiamo conosciuto anche vari gruppi, insomma. Sì, che è lo studio di riferimento dell'etichetta Garage Records. E lì appunto ogni tanto prendeva dei personaggi, suonami qualcosa qui, lì. Insomma hanno contribuito, sono tante le persone che hanno contribuito alla fine al disco che dobbiamo anche ascoltare. Oggi avremo 5 pezzi che appunto ascolteremo live nei nostri studi. Dobbiamo iniziare perché insomma, se parliamo delle sonorità senza averle ascoltate ancora dice poco ai nostri, appunto, al nostro pubblico, ai nostri ascoltatori, quindi andiamo avanti con il live. Donna Katia and the Superfeed. Iniziamo dalla title track Poetry is not good to eat.
quindi torniamo in studio, torniamo a Garage Music con Donna Katia and the Superfeed. Beh, intanto devo chiedere perché questo nome, perché Donna Katia e perché The Ma Superfeed? Donna Katia, mi chiamano Donna Katia da un po' di anni. Sì? Sì, questa cosa è iniziata ancora al periodo dei Cinaschi, Marco Posocco, Donna Katia. E così mi è rimasto un po' Donna Katia per questo motivo. And the Superfeed, ma il nome ho preso una borsa in un mercatino di articoli orientali. È una borsa riciclata dei sacchi di mangime Superfeed. C'era un bel porcellino con scritto Superfeed, Donna Katia and the Superfeed e via. Qui c'entra anche il titolo forse dell'album che riprende questo senso, no, del mangiare. Sì, Is not good to eat. effettivamente, questo non ci avevo mai pensato. Ma le cose sono sempre collegate. Sì, è vero. Volenti o nolenti. È vero. E quando hai scritto i pezzi quindi non esisteva ancora la formazione? No. I pezzi li ho abbozzati io, ho scritto i testi e poi la struttura definitiva si sono formati, diciamo, con i musicisti con cui ho collaborato, insomma, nel tempo. Sì. Beh, noi a Garage Music siamo particolarmente contenti di averti qua, oltre per la bella musica che ascolteremo questa sera, anche perché finalmente dobbiamo dire c'è una donna, una rappresentanza, due rappresentanze, esatto, perché tu sei la leader, ma abbiamo due musicisti qui con noi, che bello. Bene, per piacere. E quindi è anche d'obbligo, insomma, chiedervi, la domanda che prima faccio a te e poi magari un po' la percezione la chiederò a tutti, il perché questa, non dico assenza, però questa scarsa partecipazione nella scena musicale della rappresentanza femminile. Non lo so, io vedo cantanti, cantanti donne che magari non fanno certi generi, più rock non li fanno. Musiciste ce n'è proprio poche. Chitarriste perché, non esistono. Ma ti dico io il perché, tra donne già è difficile lavorare insieme, figurarsi suonare, creare, c'è molto egocentrismo femminile, questo bisogna ammetterlo, per cui io ho suonato in un gruppo di sole donne, durato poco, lasciamo stare. L'effetto lo chiamo l'effetto pollaio, e in effetti esiste anche nel lavoro, visto questa cosa qua. Si collabora meglio con gli uomini perché viene a mancare il pettegolezzo, cioè una cosa più leggera, più diretta, sì, decisamente, vero. Ma non è quindi che la musica appartiene un po' più a... Sì, anche quello. C'è la voglia fondamentalmente di sì. Forse la musica indipendente. Sì, il rock di un certo tipo, sì. Ma perché alla fine è fatto di fatica, sacrificio, e magari le ragazze sono meno disposte a... Perché è così, perché bisogna provare, Lisa può dirlo, insomma, lei è batterista. È la nostra cultura anche che ci porta a pensare più alla famiglia magari e al lavoro, e non abbiamo una percezione un po' più aperta, più ampia rispetto a altre, secondo me, anche culture. Sì, forse la ragazza pensa vado a cantare, non mi sporco le mani, io sono la rockstar della situazione, invece no, la musica fatta in un certo modo include tanti altri elementi che poi, non piacciono sempre. Per me è sempre stato un divertimento. La mia famiglia sono le persone con cui ho suonato, e in particolare con i Cinaschi ho un legame fortissimo, cioè dei ricordi bellissimi, e è successo di tutto di più, alti e bassi, però proprio il clima che si creava in sala prova non neanche sul palco, perché poi sul palco c'è la tensione, altre dinamiche, è anche stressante, e invece proprio in sala prova il momento creativo
il momento proprio della socialità, del parlare, anche di cazzeggiare, bello, libero, dove ci si esprime liberamente, dove si fa qualcosa insieme, bello insomma. Tu quando è che hai iniziato a cantare? O a avvicinarti? 18-19 anni, sì. E tu Lisa? A suonare la batteria anch'io 17, sì, 18, sì, quel periodo lì. Andiamo avanti con il live. Siamo al secondo pezzo, Donna Katia and the Superfeed, live a Garage Music. Ci ascoltiamo Brothers and Friends. It's just new start, so what we're talking about, I'm always proud, but I won't get wise. Yes, I changed on job, I got a brand new car. It's fun, but I didn't go so far away. Brothers and friends, trouble they divide themselves. Brothers and friends, his eyes are never changed. It's not the end of the world. The promise that we made is faded. The whistle line follow parallel lines. The same old passion led us to keep in touch. All easy ways. I've never had a name. Some little fire burning in our heads. Big restless hearts, knowing smiles. Brothers and friends, trouble they divide themselves. Brothers and friends, his eyes are never change. Is not the end of the world. The promise that we made is faded. The whistle line follow parallel lines. I dare you, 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 I dare you. Brothers and friends, trouble they divide themselves. Brothers and friends, his eyes are never change. Is not the end of the world. The promise that we made is faded. The whistle line follow parallel lines. E rientriamo a Garage Music, siamo con Donna Katia and the Superfeed, abbiamo ascoltato Brothers and Friends. Avevamo tralasciato un punto appunto immerso nella prima parte dell'intervista, quella dedicata proprio alle sonorità del disco. Il disco, ricordiamo, si intitola Poetry is not good to eat, sonorità che si sono evolute. Mostriamolo anche a favore delle nostre telecamere, ricordiamo anche che la puntata è su veneto1.it in video. Ecco, diverse le collaborazioni e poi c'è stato proprio uno studio, vero? Sì, c'è stato uno studio, ma più che uno studio un vero e proprio lavoro, nel senso che c'erano questi pezzi abbozzati, diciamo, a livello armonico, con il testo,
fatti da più persone in ambiti molto diversi l'uno dall'altro. C'è stato quello che è nato in cameretta con l'acustica, c'è stato quello che è nato con il gruppo, con le riprese dirette della band. Ci sono stati altri brani che erano proprio abbozzati e di volta in volta io mi trovavo in studio, magari c'avevo un musicista tipo Alessandro, l'ho coinvolto e abbiamo registrato varie parti del disco, insomma la batteria piuttosto che altri strumenti. E diciamo che il lavoro grosso di questa cosa è stato amalgamare il tutto e dargli un senso globale, lineare, esatto, che apparisse proprio come un vero e proprio disco, e questo è stato proprio il lavoro difficile, però dai, penso sia riuscito anche bene, sì. E mi pare che sia riuscito bene anche live questa sera. E non siete ancora, appunto, forse la prima esperienza c'era stata 3 anni fa, alcuni però sì, prima isolata esperienza live proprio davanti a delle persone e questa sera effettivamente adesso volete, c'è l'intenzione insomma di aprirsi alla parte dal vivo? È un po' difficoltoso perché sì, abbiamo la io e il mio compagno Marco e abbiamo 2 bambine e diventa tutto più complicato, insomma, però insomma vediamo, non si sa mai, dai. È difficile proprio organizzarci, è difficile. Quindi insomma il frutto, mettere a frutto un CD insomma è anche proprio per continuare una... Sì, comunque un'esigenza, la voglia di esprimersi, comunque sentivo di aver qualcosa da dire, ho voluto provare insomma, perché nelle esperienze precedenti con i Cinaschi io portavo, magari in un pezzo proponevo il testo o le melodie, spesso le melodie erano portate da Alessandro e anche i testi o da Marco, e era sempre frutto di una collaborazione comunque il pezzo. Ho provato a vedere, volevo partire proprio dalla melodia di voce, essendo cantante e non suonando particolarmente bene nessuno strumento. Le canzoni nascono proprio con la voce, cantichi una melodia che mi piace, da lì ci scrivo il testo e immagino poi più o meno l'arrangiamento. E ho voluto un po' provare, mettermi in gioco, insomma, vedere se cosa riuscivo a combinare, insomma. L'inglese è sempre stato mai messo in discussione, allora, diciamo. La tua musica è molto internazionale, quindi l'inglese ci sta benissimo, anche il tuo accento, devo dire. Ma autodidatta, perché ho fatto liceo artistico dove non si studiava l'inglese all'epoca. E l'inglese è un'esigenza, l'avrei già sentito dire, è più musicale dell'italiano. L'italiano è più complesso e poi c'è da dire, io non metto in primo piano il testo, a dire la verità, voglio mettere a servizio il testo per la melodia. Scelgo delle parole più delle volte che rendano, che abbelliscano, che possono sottolineare la melodia. Perciò non mettendo in primo piano il testo per me è una importanza diciamo secondaria. Certo. E con l'italiano, avere a che fare con l'italiano secondo me è impegnativo ed è proprio un altro discorso, è un altro lavoro da fare. A quel punto bisogna secondo me lavorare molto sulle parole, ma non è quello che a me interessa la musica, la melodia. In effetti ce lo dicevi quando i nostri ascoltatori lo intuiscono, che c'è un montaggio tra interviste e video, ma la prossima canzone che si intitola Vegas Pink Whale, dicevi sì. Whale l'ho aggiunto. Sì, Vegas Pink Whale
Vegas Pink è uno smalto che ho usato e mi piaceva molto, una bella tonalità di rosa, e ci ho aggiunto le balene rosa. La bambina, vabbè, la nostra bimba più grande aveva questa balenina rosa, l'ho vista in vasca da bagno, ho detto ok, e poi ho immaginato quelle scenografie bellissime, coreografie stupende delle Folies Bergère. Immaginavo Esther Williams che si tuffava da 50 metri. Io adoro i film degli anni 50-60, le commedie americane, quelle molto Hollywood, lustrini, e ho voluto mettere dentro anche questo. Insomma, sono tutta una serie di immagini, di cose che mi piacciono, che mi divertono. Ecco, poi una cosa a cui tengo è anche avere sempre una certa ironia, un approccio abbastanza ironico su quello che faccio. Non bisogna prendersi troppo sul serio, e io ho questa visione, insomma, un approccio, e questo si rispecchia anche nei testi, nella maggior parte dei testi. Poi bisogna guardare il mondo attraverso una bolla di sapone, vedo la copertina dell'album. Sì, esatto, sì, un po' di colore, un po' di gioco. Io lo vedo così, insomma, l'approccio alla vita. Siamo al terzo pezzo che ora andiamo subito ad ascoltare, Donna Katia and the Superfeed, e ora ci ascoltiamo Vegas Pink Whale. I'm just eating grains assembled by the wind. I stick up now, is the airport flying ends. My head's on fire from the sun, not that ice cream in the end. I can stand to eat, the paradise is here. Good intention let me in this yellow hell. I don't drink the fight, the smoke, don't say you know what I mean. Now I'm surfing with my mind, Esther Williams took me fly. I wonder if I'm the only one that sweats so much. Sailing way by the fortune, digging in the quicksand, fishing back as big whales. Will I for someone? Will I for someone? Nice mirages carry me in the other space, where the silence is divine, a lovely gentle dream. Now I'm surfing with my mind, Esther Williams took me fly. I wonder if I'm the only one that sweats so much. Sailing way by the fortune, digging with the quicksand, fishing back as big whales. Will I for someone? Will I for someone? Ooh, ooh, ooh.
greed, ambition, live in a small town. Everyone needs a bit of space. Everyone knows the time's going away. Everyone screams, I was there. Tyrant steps to get a good name and always looks the same. Nobody wants to give up. Nobody wants to hear. Now you're a man. Envy, stars of someone else are blinding. Powerless, teenagers overtake his drama. Think about it. Heated discussion board on sides. Words of fire, threats and regrets. It's a poor man's world. Everyone knows who is he that is none of him. Envy, stars of someone else are blinding. Powerless, teenagers overtake his drama. Think about it. Only you know that nobody's satisfied. What's wrong in your life? Your body's the same as mine. Turn up for a while. You won't see any burn the ground. Make a compromise between real life and outer state of mind. Rientriamo a Garage Music, abbiamo ascoltato Teenage Overtaking di Donna Katia and the Superfeed e ricordiamo anche i componenti del gruppo Donna Katia, alias Katia Scarpulla alla voce, Marco Pagott basso e chitarra acustica, Alessandro Antonell chitarra elettrica, Lisa Cappellazzo alla batteria. Chi sono i Teenage Overtaking? Il sorpasso del teenager è un po'. Allora, questa canzone mi è venuta in mente quando ho assistito a una litigata furibonda tra due musicisti quarantenni sulla dimensione della scritta della loro band in una locandina. Ma proprio una litigata furiosa. Ho detto no, c'è qualcosa che non funziona. E allora è una riflessione un po' sull'egocentrismo, sulla non accettazione che si cresce anche, insomma, si matura, non dico si invecchia, ma si cresce, si matura. Però io lo vedo nei miei coetanei. Io non dirò mai la mia età, ma insomma penso che abbiate capito.
E quindi la voglia di affermarsi. Sì, sì, e non accettare, insomma, che si cresce, e un po' il testo è nato da questa idea. È un discorso esteso non solo alla musica, comunque, proprio al vivere la vita, insomma, come approcciarsi alla vita. L'ultima canzone che ascolteremo invece è Love on Tape, di cui c'è anche il video, è stato il primo singolo, no? Sì. Che abbiamo ascoltato. Vogliamo parlare, se volete intanto anche della canzone, poi parleremo del video. Sì, Love on Tape è stato uno dei primi momenti in cui ho ascoltato le cose di Katia nuove, diciamo. Aveva già iniziato con i Superfeed, con la band live, diciamo, e mi ha mandato dei file da ascoltare a casa, e Love on Tape è stata proprio una folgorazione per me, perché me la ricordo ancora ascoltata sul divano con le cuffiette, voce e chitarra, e ho detto qua bisogna fare qualcosa. Allora su quella mi sono un po' mosso io, e diciamo che quella parte un po' più psichedelica, con le chitarre acustiche, le voci e i reverberi, che è una cosa che usiamo molto anche io e Marco nelle nostre passate, presenti e future collaborazioni musicali, è stata un po' la matrice di Love on Tape. Da lì poi è un po' nato anche il video, l'idea del video, che è stata un'idea di Katia e anche di Michela, adesso non mi ricordo precisamente, dopo me ne parlerai meglio tu. E diciamo che rispetto all'esperienza con i Cinaschi, questo è stato qualcosa di più nebuloso all'inizio, nel senso che Katia aveva tirato fuori una parte diversa di sé, più intima, più sussurrata, una cosa a cui non ero molto abituato, e però è una cosa che mi è piaciuta molto. È stata un'evoluzione di quello che era magari la Katia di 10 anni fa, più graffiante, più rock and roll, più tremenda, e quindi questo è stato, secondo me, la sua evoluzione artistica. Poi soprattutto il fatto di fare della musica scritta quasi completamente da lei, a cui comunque ci ha permesso di dare il nostro contributo, e questa è una cosa fantastica che raramente trovi nei musicisti, negli artisti, la trovi solo negli amici e nelle persone che hanno una grande apertura mentale, musicale, cosa molto molto rara. Alessandro non aveva parlato fino ad visto. ora. Ci ha illuminato. Madonna. Appena prima di chiudere la puntata. E il video invece... Il video è stato girato con un smartphone, con dei filtri, per la spesa totale di 70 centesimi, con la collaborazione di persone in gamba, Federica Altoè che ha fatto le riprese, Michela Casagrande, poi la produzione, la post-produzione. E abbiamo girato nel prato fuori casa in 2 ore. Abbiamo fatto è stato comunque pensato, l'ho pensato per bene, ho cercato, lo immaginavo, sapevo come doveva venire, e è piaciuto molto. C'è su YouTube, lo potete trovare anche nel canale YouTube di Garage. E abbiamo fatto il video di quello e di Brothers and Friends, anche sempre fatto con i cellulari. Invece quello è stato, diciamo, un video partecipato con diverse ispezioni delle micro riprese da vari amici in tutte le parti del mondo, in diverse parti del mondo, insomma. Ah, che bello. Sì. Infatti entrambi i video si possono trovare sul sito di Garage Records, che è www.garagerecords.it, e lì troverete sia il disco che entrambi i video pubblicati. Benissimo, quindi abbiamo ricordato anche appunto dove trovare il CD. Poetry is not good to eat, allora is good to... Cosa vuoi? Montasio, formaggio.
e mostriamo il video il CD alle Facciamo vedere telecamere. anche l'interno. Io intanto ringrazio Katia Scarpulla, Marco Pagotta, Alessandro Antonell, Lisa Cappellazzo, Donna Katia and Superfeed, e ora ci ascoltiamo Love on Tape. Grazie, Garage Music torna la prossima settimana. Grazie. Grazie a te. Grazie a voi. Grazie, ciao. Our stories on that day. Everything was love for us. Daily tracks time by moment, feeding the dawn. Sometimes we drew our future life. Sleeping dark beside the fire, loving voices of few others, and a big star. Love and take the regrets must be double twos. Love and take happy on a luck by love and take nobody can wipe the sessions of two lovers and the fine art to either box. What makes me most afraid is forgetting everything, missing pictures, stolen promises, in a black suit. Yellow reflects on your face. On the sunny afternoon, state the grace of the losers, 7 years each. Love and take the regrets must be double